Pugni, calci e bottiglie. Ancora un episodio di violenza in Piazza Duomo a distanza di poco più di un mese dalla rissa del 10 settembre che aveva riacceso i riflettori sulla questione sicurezza nella centralissima piazza padovana. Nella notte tra sabato e domenica, intorno all'una, due ragazzi di 21 e 23 anni sono rimasti feriti in seguito a una lite violenta scoppiata sui muretti di Piazza Duomo. I due sono stati denunciati dalla polizia intervenuta massicciamente sul posto e ora, grazie ai filmati delle telecamere di videosorveglianza, si stanno rintracciando altri tre giovani che hanno preso parte alla colluttazione. Si tratta dell'ennesimo episodio, sottolinea il titolare di un locale con plateatico su Piazza Duomo, che per l'ennesima volta è stato testimone della violenza. L'ultimo ho tanti episodi di quello che succede, sabato questo, sabato quell'altro, ogni sabato ci sono risse e cose, sabato sera infatti è stato pesantissimo, cioè bottiglie per un'ora sono andate avanti, si sono fatti del male ma proprio da paura. Piazza Duomo cambia faccia intorno alla mezzanotte, quando gruppi di giovani e giovanissimi cominciano a fronteggiarsi. Diversi, non li capisci mai chi sono, ci sono i soliti ma questi erano diversi anche, bottiglie, non so, una roba terribile. Il barista chiede l'intervento del prefetto. Le forze dell'ordine durante il fine settimana sono state impegnate in un'operazione di controllo del territorio, soprattutto nelle zone della Movida. Oltre 200 le persone identificate. 3 posti di controllo sono stati posizionati lungo le principali vie di collegamento con il centro.